padre e figlio. Ciao! Forza Napoli, sempre. Forza Napoli, un commento a questa partita, Napoli nel cuore. Buonasera. Forza Napoli, sempre! Più forte. Dove può arrivare questo Napoli? Lontano, lontano, speriamo bene, dai. Migliore in campo? Migliore in campo, Kvara mi è piaciuto. Lukaku quando è entrato ha fatto la differenza. Impossibile non parlare di Lukaku. È impossibile non... Belli decibel. Diciamo che se continuiamo su questa strada ci possiamo togliere parecchie soddisfazioni, ragazzi. Forza Napoli sempre. Grazie, grazie. Andiamo avanti, come ti chiami? Giancarlo, Giancarlo, un commento c'è tanto da rivedere, però l'importante erano fare i 3 punti. Raccontiamoci un po' la partita, come l'hai vista? Primo tempo, poi qualcosa è cambiato inevitabilmente con l'espulsione. Il Napoli o deve giocare a 3 o i 2 laterali, mi dispiace, ma Mazzocchi, Spinazzola, insomma... Vabbè, comunque l'importante era fare i risultati. Il calcio però è bello anche per questo. La partita di Frank Sambanghissà non era stata chissà cosa e poi alla fine invece l'ha decisa lui. 15 giorni per rimettere in gioco tutto. Va bene, ciao. grazie. Proseguiamo andando. Seguimi, grazie mille. Salutiamo anche Giacomo Ferrone alle spalle della telecamera. Ragazzi, buonasera, fermatevi un attimo, commentiamo un po' la partita. Vieni tu. Vai. Calcio Napoli 24, commentiamo questa partita. Partita pazzesca sotto tutti i punti di vista. Ci sono dei punti da migliorare, però siamo sulla buona strada. Cosa c'è da migliorare? Facci sentire. Secondo me che nei 90 minuti in casa non si può star perdendo per più del secondo tempo col Parma, 1-0. E Cosa che non ha funzionato? Tattica, atteggiamento dei Di giocatori? atteggiamento e di tattica iniziale proprio dall'inizio alla fine. Il fatto che l'abbiamo recuperata, pure questo può valere Grazie al contro. Rosso e 100% pro Conte. Big Room ci ha fatto vincere, siamo forti. Abbiamo un fan di Big Rom, come si chiama? Lukaku. Lei si chiama Salvatore Lukaku. Buonasera ragazzi, ciao, fermatevi un attimino. Allora, come vi chiamate? Alessio. Chiara. Commentiamo la partita, Alessio e Chiara. Lei capisce più di me. È lei quella più tecnica della coppia. Bellissima. Bellissima partita e fin qua Gli siamo ultimi d'accordo. minuti. Lukaku meglio di Osimhen, lo possiamo dire? No. Sì. Non lo possiamo dire. Attenzione, siamo già in disaccordo. Tecnicamente molto più forte. Non lo so. Regge meglio fisicamente e tutto. Mazzocchi si è ristabilito. Mazzocchi deve tornare a Salerno per me. Serve un esterno. Assolutamente. Forza Napoli. Ciao. Ragazzi, Primo tempo da 10° posto, primo tempo. Poi con gli acquisti nuovi, con Lukaku che è una bestia, si è visto che fa salire la squadra, non si capisce più niente. Detto questo, Champions League di sicuro, secondo me. appunto. Che bello. Victor, ci sta, Victor Osimhen e Romelu Lukaku. Abbiamo già dimenticato il nigeriano. Ma purtroppo sì, il popolo napoletano noi siamo fatti così. Subito dimentichiamo perché comunque ha comprato un altro giocatore che comunque è un centravanti di peso. Ha fatto gol, gioca subito per la maglia, si vede. Lo lasciamo in tribuna, Victor. Purtroppo sì, per quello che è successo alla società sì, anche se io mi tenesse pure a Victor Osimhen. Sempre Forza Napoli. Sempre. Salve, servivano i 3 punti stasera. Servivano sicuramente 3 punti. Come arrivano? Sono arrivati con la grinta, la squadra è in fase di riorganizzazione, la sosta sarà sicuramente importante. Vabbè, è importante per i tifosi, è importante per la squadra, per l'umore. E ho visto mio figlio che era contentissimo. Come ti chiami? Leo, Ciao Leo, commentiamo questa partita. Cosa ti è piaciuto? Secondo te il migliore in campo? per me il migliore in campo è stato Lukaku perché ci ha portato al pareggio. È stato determinante. Molto... Tutta un'altra storia con Lukaku. È stato fatto Sì, una grande non me l'aspettavo con un gol già all'inizio. Però l'abbiamo recuperata alla fine. Forza Napoli. sempre e comunque. Come sempre e comunque. Grazie amici. Buonasera, abbiamo altri amici. La mamma c'è, ci autorizza. Ciao, come ti chiami? Andrea, commentiamo questa partita, migliore in campo. Meret, Bravo, perché ci ha merito? osservato all'ultimo perché stavamo perdendo, poi all'improvviso Meret ha fatto un miracolo straordinario. Forza! E comunque Napoli, Grazie, aspetta, la mamma suggerisce cosa hai fatto questa sera, cosa hai fatto? la mascotte. Hai fatto la mascotte del Napoli, giustamente, ottima uscita, grazie, continuiamo. Vieni. L'avevo detto, L'aveva detto. l'avevo detto a Manuel Prima nel pre-partita, 2-1 partita con gol, c'è testimone lui. L'avevo nonostante quel citofono di Meret, nonostante. ha fatto un miracolo alla fine, ha Vabbè, alla fine ha fatto un miracolo. fatto una bella parata. Però Dobbiamo- sì, lo dobbiamo mandare via. Caprile ha vinto.
partita. Ma non siamo un po' troppo cattivi? No, siamo troppo buoni, anzi, dobbiamo mandare al patibolo. No, ma scherzi a parte, siamo felicissimi, è stata una partita che difficilmente si ricorderà, un po' come Napoli-Lazio 4-3, Juve-Napoli 2-3, questa non si dimentica. Siamo felici, ma bisogna lavorare tanto, Mister Conte deve lavorare tantissimo. Cosa manca a questa squadra? Nel primo tempo qualcosa non ha funzionato. Vorrei vederla, c'è la settimana di pausa, vorrei vederla con una squadra un po' più scarsa, ecco, perché il Parma è una grande squadra, il Parma è una signora squadra. Bisogna vedere un po' in difesa di aggiustare qualcosa, e poi doveva secondo me osare un po' prima Lukaku e Neres, assolutamente. Io la penso così. Come ci vogliamo salutare? Ci salutiamo dicendo che ho indovinato il pronostico. Forza Napoli! E allora la prossima volta pure sia pre che post partita ci dobbiamo vedere qua. Va benissimo. Ormai te ne sei chiamato. Grazie. Abbraccio, ciao Ciro! Ciao, buona serata. Allora amici, c'erano. Presentiamoci tutti. Come ti chiami? Umberto, rapidamente 30 secondi. Cosa ha funzionato e cosa meno in questa partita? Allora, all'inizio non mi sono piaciuti molto i giocatori, come erano, non avevo tanta cazzimma, Raspadori non mi è piaciuto tanto, poi è entrato Lukaku, ha fatto un gol in pochi minuti e il secondo tempo abbiamo giocato bene e vorrei mandare un saluto a Giuseppe e a Lorenzo e a Giorgio. È un Forza Napoli che ci sta sempre bene. È un Forza Napoli. Ciao, grazie. Ciao. Prego. Finalmente abbiamo visto con l'ingresso di Lukaku il Napoli che può combattere, perché un primo tempo è stato molto deludente, ma come indifferentemente dell'episodio dell'espulsione, con il nuovo acquisto Lukaku e con la vera punta davanti si è visto il Napoli, si è visto la squadra giocare e grazie a loro penso che ci possono far sognare e riprenderci un'altra volta la Champions. Sempre e solo Forza Napoli, ciao Gianga! Attenzione, c'è un messaggio per Kvaratskhelia, leggiamolo, cosa diciamo a qui c'è Kvaratskhelia? Diciamo a Kvara. Kvara, sei il mio idolo, palleggiamo insieme, Ci sta, è Forza Napoli. Grazie. Facciamo smaltire. Ragazzi, presentatevi. Ettore, Francesco. Cosa volete aggiungere? Ma è stata una bellissima vittoria perché abbiamo cacciato proprio la grinta. Ecco la grinta, vedi? Poteva essere un altro passo falso, invece abbiamo tirato tutte le energie e l'abbiamo ripresa in modo incredibile. Si è visto l'impatto di Lukaku, si è visto la sua fisicità e la sua forza. A questo punto Osimhen va in tribuna o magari chissà lo possiamo utilizzare con Lukaku? Ma io penso che va lasciato in tribuna, poi nelle occasioni buone può essere utilizzato, insomma. Tipo a Natale e a Pasqua. Esatto, va come riserva più che altro, magari come una buona riserva. Dai, giusto fino a dicembre, poi dopo lo facciamo partire, dai. Forza Napoli! Questo Napoli per quale obiettivo può lottare? Ma io penso che per un terzo posto, insomma una Champions, sì, si può fare, diciamo non vedo squadre molto più attrezzate del Napoli. Grazie ragazzi, buona serata. Buonasera. Com'è andata? Allora, qui abbiamo un Lukaku versione, come lo potremmo definire? Come un diavolo, quelli belgi sono i Red Devils. Io l'ho detto, questo appena entra crea problemi, infatti con le spalle alla porta, con la forza la palla non gliel'hanno tolta e lui ha tirato con una grinta particolare, con tutte le sue forze, e poi stavano già scassando, me lo stavano già rompendo. Quando si rompe lo Lukaku? Appunto, si è buttato, ha avuto una bella. E allora noi stasera dobbiamo fare. Lukaku! E Osimhen, comunque voglio dire una cosa, ma perché non ci teniamo pure a Osimhen? O facciamo mezza via della Laurenti, ma che ce ne importa? Spende tutti i soldi, facciamo 10 euro però, vedete quanti sono 50.000 e paghiamo, mettiamo a Osimhen sulla fascia, Lukaku al centro, Osimhen corre e te la rendi su punto. Comunque devo fare una lettera di scuse. Devo fare una lettera di scuse anche a scusa, ma ti ha citato tutte meglio molto appressa, ma tu meritavo però, però hai fatto gol, ti voglio bene. Ragazzi, io voglio dire solo una cosa, l'uomo anche sta a mezzo campo con tutte le segnate va bene lo stesso, l'uomo anche sta a mezzo campo, amalgamiamo un altro po' la situazione, a cominciare a stracci il giornale per coriandolo, voglio, stiamo ritornando, mo vengo io Loki. Ciao, come ti chiami? Ciro, cosa vuoi dire? Voglio dire che per tutti gli anni sono andato allo stadio, ho vinto sempre 2-1, però poi Napoli-Bologna ha vinto 3-0.
Quindi ti stai anche allargando, insomma, dal 2-1, 3-0 ci stiamo allargando, bravo. La prossima 4. Da quando al primo tempo Lukaku non l'hanno fatto entrare, ma poi per poco Lukaku stava quasi per tirare. Ora meno male che abbiamo vinto. Più forte Lukaku o Osimhen? Lukaku. Forza? Napoli. Grandissimo. Buonasera. Allora, qui abbiamo il papà che ci autorizza. Come si chiama il papà? Raffaele. Raffaele e? Vincenzo. E Vincenzo? Vincenzo, cosa possiamo dire per commentare questa partita? Forza Napoli, saluto a mamma. L'educazione? 3 volte che sono venuta allo stadio, 3 volte ha vinto. Quindi messaggio per De Laurentiis, biglietti gratis per il nostro amico, giusto? Forza Napoli. Forza Napoli. Ciao Bibi. Però anche con il papà, prego, così stiamo assieme, ci presentiamo. Rosario, buonasera. Luigi, allora l'acquisto di Lukaku è stato una svolta come quello di Neres e questo acquisto è stato un buono acquisto, poi pure Neres e Gilmour. Scudetto si può dire? No, siamo messi bene per un buon secondo posto, scudetto ancora presto. Secondo posto, non andiamo troppo in fretta. La squadra sta girando bene, devono ancora intendersi, ecco, la Neres con il centrocampo. Non ce la tiriamo da soli, va bene. Grande Romelu, forza Napoli! Perfetto, e coinciso. Un appello al Presidente De Laurentiis, un grande ringraziamento al Presidente che quest'anno ha messo tante bocche a tacere dopo gli errori. Forza Napoli comunque, e grazie Presidente per farci vivere quest'annata sicuramente speciale. Ottimo, bene così. È stata una partita stregata, però alla fine ce l'abbiamo fatta e queste sono le partite che ci fanno capire che noi possiamo puntare nei primi 4 posti. Forza Napoli e forza Lukaku. Abbiamo già la sciarpetta, facciamola vedere. Rebecca aveva portato super fortuna prima della partita, Big Romelu che ha risolto la partita. Grazie Presidente, abbiamo chiesto la rivoluzione mesi fa, ma avete ascoltato, sono meravigliato, avete speso i soldi, ci avete fatto felici e mo fate felici pure i bambini. Grazie Presidente. Allora io voglio dire che rispetto all'anno scorso siamo migliorati, però non bisogna mollare perché sennò lo scudetto non si riesce a puntarlo. Comunque, forza Napoli! Scippato proprio, vai, fantastico! Questa è la dimostrazione che Antonio Conte è un grande allenatore che indovina i cambi e con questa partita abbiamo avuto 2 dimostrazioni. Questa è la seconda, che dobbiamo sempre stare vicino alla squadra perché oggi la partita c'era risolta anche uno dei peggiori in campo, cioè Anghissà. Io devo dire la verità, l'ho insultato, poi l'ho elogiato chiaramente perché ha fatto il gol vittoria e speriamo di puntare in altro. Forza Napoli! Grandissimo! Buonasera. Aspetta, come ti chiami tu? Stefano. Stefano e? Tommaso. Commentiamo la partita Stefano e Tommaso, inizia tu. Allora, volevo dire, Lukaku è stata la rivoluzione del Napoli e soprattutto della partita. Potremmo puntare ai primi 10 posti quest'anno. Un po' in più a Parma, un po' in più. E stiamo umili. Vogliamo basso perché veniamo da tante delusioni, queste sono 2 belle soddisfazioni, però con calma, e ha ragione mio figlio. Ma questa campagna acquisti vi è piaciuta? Serviva qualcosa? E ci ha lasciato sulle spine e amplificato il piacere della vittoria. Va bene, grazie, buona serata. Ciao! Lukaku, io l'ho detto da quando è entrato, ho detto Lukaku mo entra e segna e l'ha fatto. Quest'anno Lukaku capocannoniere e 4 scudetto. Forza Napoli! Fate vedere come si stanno allo stadio, o no? Attenzione, facciamo Allora, per me questo Napoli è piaciuto tantissimo, peccato al primo tempo, però il secondo ci siamo ripresi tantissimo. Per me Lukaku per me farà veramente una grande prestazione per questo campionato e sto senza voce. Giustamente penso come tutti quanti. Io spero che comunque puntiamo in alto e anche per Antonio Conte che ha cambiato. Osimhen ce lo siamo già dimenticati. Per me non lo so, però se comunque possiamo reintegrarlo in rosa è meglio, molto meglio. Bene così, sì. Grazie, forza Napoli! Ciao, buonasera, ben ritrovati a tutti. Niente, una partita soffertissima, una partita che abbiamo giocato contro una bella squadra ben messa in campo da Pecchia, che già l'abbiamo vista contro il Milan, il Parma, cioè contro il Milan che gioca un ottimo calcio, loro sono veloci, quindi veramente è stata partita intensa.
sofferta è forse la più bella. Le partite e le vittorie vengono così, la differenza l'hanno fatto i due entrati, Neres e Lukaku. Quindi andiamo avanti per questa strada. Adesso il mister c'ha tutta la settimana per preparare la partita di Cagliari, visto che ci sta la sosta della nazionale, e speriamo bene di proseguire così con i nuovi innesti, con i due scozzesi. Veramente però un po' pagato, cioè noi abbiamo vinto 2-1 nei minuti di recupero, cioè un po' diverso, siamo felici, dico, sì. Sono felicissimo, è normale che sto felice, sono contentissimo, perché la partita è stata tesa, è stata nervosa, allora quindi... Però manteniamo comunque un certo aplomb, certo. Grazie a buona serata. Forza Napoli, forza Napoli. Grazie. Allora attenzione, qui abbiamo il socio di Guicia Guaraschelia, signori un applauso. Fai vedere. Eccolo qui. Avete l'opportunità di fare una domanda a Guicia Guaraschelia, cosa gli chiedete? Ma sono compagni. L'amico si tira fuori. Hai rinnovato? Quando rinnovi? Speriamo al più presto, veramente ce la faccio, non dormo la notte. Non solo la notte. Speriamo presto. Come ti chiami? Mariano, commentiamo la partita. sudata, senza voce, siamo rimasti. Hai cacciato quella punizione un po' così. Stavo un po' giù oggi. Dobbiamo fare meglio, molto meglio. Si può fare. Grazie, il figlio è tuo? Sì, da mia Lui voleva essere intervistato. Tutti e due, prego. Nomi? Luigi. Enzo. Commentiamo la partita. Partita molto emozionante, non c'ho più voce, sofferta fino alla fine, ma ha regalato tante emozioni. I nuovi acquisti sono rivelati degli ottimi acquisti, come possiamo vedere ha fatto gol Lukaku, è una grande partita David Neres. Mancano McTominay e Gilmour. Però io credo che se non succedeva il casino col portiere ci avrei brutto. molto brutto. Qualcosa nel primo tempo effettivamente non è andato. Nel secondo tempo ha giocato bene. Fortuna nostra che il portiere è uscito, ha fatto quella cazzata. Però sempre Mourinho è pure un po' la buona stella che ogni tanto ci deve aiutare, che senza di quella non si va da nessuna parte. Grazie. Grazie a voi. Forza Napoli. Forza Napoli. Buonasera. Io prima l'ho detto, lei è testimone. Chi? Lui? Entra Lukaku che segna, infatti così è andato a finire. Come hai fatto? Prima di andare allo stadio, il Napoli vince. Lo sentivi qua proprio? Sì, come entra Lukaku a 6-6, poi ha segnato. Però l'arbitro è stato scandaloso. Qui... Vero, commentiamo un po' l'arbitraggio. Cioè, tu dai 10 minuti di recupero, ne hai dato 15. Rischi di pareggiare pure il palo. Però se il Napoli poi non avesse segnato poteva darne pure 30. Dice la verità. Ma quello è un complotto qua, la PGC. Sai come presidente della PGC, sai chi vorrei? A Ciro Novellino. Giusto, bravissimo. Buona serata. Signori, prego. Avete fatto una fila ordinata, ragazzi, complimenti comunque. Nome? Egidio, commentiamo la partita. penso che io questa partita è senza voce perché la partita è stata quella che è stata, ma questa partita in generale mi rende veramente soddisfatto di aver fatto l'abbonamento allo stadio. È bellissimo vivere questa atmosfera e penso che il Napoli sia una delle poche squadre in Italia, se non l'unica, a potersi ritrovare in queste situazioni. Il Parma è stato in inferiorità numerica per 25 minuti di partita e il Napoli fino al 93esimo non ha fatto un tiro in porta, considerando anche che il Parma non solo fosse in inferiorità numerica ma in porta aveva un giocatore di movimento che tra l'altro non so come facesse a giocare in generale perché i piedi neanche quelli erano buoni. Finora nessuno mi ha difeso Meret, però se non, io stavo già qua, però mi hanno detto paratone alla fine, confermate? C'è stato, ecco, il Napoli è quella squadra pazza che all'ultimo secondo in superiorità numerica concede al Parma un'occasione da solo davanti alla porta e Meret ci ha salvato, tra l'altro su ribattuta di Lorenzo col colpo di testa prende anche il palo e la manda in calcio d'angolo, per farti capire la pazzia di questo Napoli e la bellezza di questo sport in generale. Dico solo un'ultima cosa perché sto finendo il fiato. Questo Napoli così in fiducia dopo questa vittoria, con questi rinforzi, con quell'allenatore in panchina che è un ottimo allenatore, può disturbare quelle che stanno sopra, quelle che non ci considerano. Per ora aspettiamo la partita di domani Juve-Roma e soprattutto l'impegno del 22 settembre, perché quello ci dirà tanto sul campionato che con la può fare il Juventus, Napoli. ovviamente. Grazie. Prego amici.
Mamma che partita, c'è una partita sudata sia dai giocatori ma anche da parte nostra sugli spalti. Stiamo senza voce. Ci vuole una visita dal cardiologo, perché la paratona di Meret e poi dopo l'illusione ottica dell'autogol, perché io stavo nei distinti e quando Di Lorenzo l'ha buttata fuori ho vista dentro. Anche dalla curva ha dato quella sensazione. A proposito di curva, grande curva B stasera, dal primo al 93esimo, anzi al 120esimo, sempre a cantare, si sente dalla voce. Poi prima sentivo parlare dell'arbitro, secondo me l'ammonizione del Buongiorno ingiusta e l'ammonizione di Suzuki è arrivata troppo in ritardo, che già dopo 10 minuti perdeva tempo e poi proprio nelle scelte. Poi non lo so, il rigore è giusto che è stato tolto, c'era, non c'era, non lo so, che non l'ho visto, quindi però sono perplesso perché l'arbitro veramente sembra che la partita dovesse finire quando il Parma segnava, invece è andata bene grazie a Lukaku. Meno male, forza Napoli sempre. Forza Napoli, forza Napoli! Forza Napoli, ci crediamo, ci crediamo! Stiamo aspettando un coro, forza! Dai. Con te, e tu non devi volare, abbiamo un sogno nel cuore, Napoli torna campione! Vogliamo il quarto! Mister, portaci il quarto, ti prego! Parma una può bella dire squadra. scudetto? Si può dire? No, non si può dire. Non si può dire. È importante stasera questa vittoria. Volevo salutare Mario Bergonzini che mi ha raccomandato di salutarlo. Quindi così, forza Napoli, andiamo avanti così. Prego. Queste sono partite in cui non bisogna chiedersi come hai fatto a vincerle. Queste sono partite importanti, contano solo i 3 punti, abbiamo l'obbligo di lottare per lo scudetto, lo dico, è così. Forza Napoli! Forza Napoli! Comunque, anche se la vittoria è venuta effettivamente con sacrifici e con anche tanta sofferenza, perché Meret ha salvato la partita, noi abbiamo approfittato anche del numero in meno del portiere che non era il portiere, però vuol dire che quando le partite si vincono in questo modo vuol dire che c'è una stella che ci sta guidando e bisogna accettarla nel bene e nel male. In questo momento abbiamo anche la possibilità di recuperare giocatori con la pausa e fare entrare i nuovi arrivati, perché ci vogliono, la differenza si è vista. Lukaku ha dato una differenza enorme con la sponda, con la forza, il gol che ha fatto di prepotenza lui lo poteva fare, gli altri non sono riusciti a buttarla così dentro. Abbiamo sofferto con un Parma che l'abbiamo visto giocare col Milan, non meritava giustamente di andare sconfitto, però adesso l'è giocata, una squadra giovane, corre e noi l'abbiamo giocata sia questo voglio vedere del Napoli. Abbiamo sudato, anche io ho perso 10 kg forse. È buono, è dimagrante e quindi vuol dire, io quando vedo che la squadra suda la maglia e gioca così sono contento, e vuol dire che dobbiamo giocarla così fino alla fine. È sempre Possiamo aggiungere che abbiamo fatto 1000 chilometri, che noi siamo sempre quella di Fano. All'inizio è stato un po' un attimino un po' tosta, ma poi dopo ci siamo rilassati, goduta, e ringrazio particolarmente il Presidente. Perché ha fatto un grande dei grandi voto alla acquisti. campagna acquisti. Me 8. Lo stesso, uguale. 8. Voto alla campagna acquisti. 7,5 perché secondo me ci voleva un esterno al posto di Mazzocchi. Solo quello. Diciamo che c'è l'entusiasmo dopo questa vittoria, però dobbiamo rimanere con i piedi a terra perché a centrocampo soffriamo e quindi magari con gli innesti di McTominay, Gilmour possiamo fare meglio, però a centrocampo abbiamo sofferto molto. Però questi sono i punti rubati, diciamo, che poi alla fine ti fanno il conto per vincere lo scudetto. Quindi speriamo bene, Conte, portaci il quarto. Grazie, Ciao ragazzi, buon lavoro. Buona serata, grazie a voi. Questa è la prima partita che sono venuto a vedere allo stadio del Bel battesimo, complimenti. Mamma mia, è stata veramente una cosa emozionante. All'inizio è stato molto sofferente, però dopo poi siamo riusciti a recuperare anche col nuovo acquisto di Lukaku. Veramente è stata un'emozione unica proprio. Ma cosa pensiamo di Osimhen a questo punto? Va in tribuna, deve essere recuperato. No, secondo me Osimhen andrebbe fatto giocare un po' di più, perché comunque è un acquisto che il Napoli ha fatto e veramente ce lo dobbiamo tenere bene. L'anno scorso ha fatto un campionato eccellente, quindi niente da dire. Osimhen ha fatto veramente l'anno scorso ha fatto una stagione pazzesca, e poi io direi che quest'anno dovrebbe giocare un po' di più.
Secondo me Osimhen potrebbe fare tanto anche in altre squadre, come ha dimostrato che può dare tanto alla formazione del Napoli, può dare tanto anche alle altre squadre, non parlando da solo tifoso napoletano, ma parlando in generale sul gioco del calcio. Osimhen è un giocatore che dà molto alla squadra, ha una forte propensione per l'allenamento e potrebbe dare tanto anche negli anni futuri. Chi ti è piaciuto oggi? Oltre ovviamente a Lukaku, oltre... Mi è piaciuto Kvaratskhelia, che ha giocato molto bene, ha fatto dribbling al centrocampo, è riuscito ad avanzare anche dando palla al centro morbida parecchie volte, anche sulla destra David Neres, l'ultimo cross che ha fatto ha dato la palla molto morbida per Zambo Anguissa, che ha realizzato e ha trasformato un gol bellissimo. Grazie. Grazie mille, grazie. Alla prossima signori, sono stato anche omaggiato di un volantino, come vedete conviene fare l'inviato all'esterno dello stadio Diego Armando Maradona. Abbiamo ancora... Nando, posso? Nemmeno un saluto solo, dai, piccolissimo. Buonasera, Nando Troise signori. Forza Napoli. Giusto. Fai dire forza Napoli ai bambini, vieni qua, vieni a dire forza Napoli. Diciamo un forza Napoli, guarda, vai. Forza Napoli! Stasera il Napoli ha vinto solo grazie a voi bambini, l'hanno spinto. Facevate tenerezza. Allora il Napoli ha capito che senza di voi non avrebbe vinto. La vostra forza di tutti i bambini presenti allo stadio ha fatto sì che Suzuki venisse espulso, che se non veniva espulso Suzuki la partita non la vinceva mai. E quindi questo è tutto merito dei bambini, che erano centinaia allo stadio San Paolo di Napoli. Quindi bravi a voi, grazie Nando, giusto un saluto a Calcio Napoli 24. Un saluto a Calcio Napoli 24 e complimenti per quello che fate, il lavoro che svolgete e tutto quello che raccontate. Grazie Nando, buona serata.